Noi siamo ubicati a Vazzola, abbiamo 5 stabilimenti di produzione tra il Veneto e il Friuli, facciamo e produciamo, sviluppiamo progetti per grandi opere, realizziamo le grandi opere sono infrastrutture stradali, ferroviarie, building, stadi, ma non solo, altre opere che non stiamo a dilungarci. Questa è l'attività principale. Che stadi avete costruito o ristrutturato di recente? Beh, di recente abbiamo fatto in Italia quello dell'Atalanta, che è stato aperto a settembre, è stato inaugurato quest'anno anche quello del WACRA Doha Mondiali del 2022 ed è in completamento quello di Yaoundé in Camerun per la Coppa d'Africa che è stata riaffidata a loro dopo averla sospesa per il 2021. Quali sono le sfide del vostro settore nel 2020? Beh, continuare all'estero perché l'Italia è una sfida un po' debole, non c'è ancora un'organizzazione o dei progetti che possono essere consistenti, quindi noi non possiamo che seguire i grossi eventi all'estero, quelli calcistici, Olimpiadi, campionati mondiali o campionati africani di qualsiasi cosa, o grandi opere distribuite nel territorio mondiale.